La donzelletta E novellando vien del suo buon tempo, quando ai dì della festa ella si ornava, ed ancora sana e snella, sole a danzar la sera intra di quei che be' compagni dell'età più bella. Già tutta l'aria in bruna, torna azzurro il sereno, e torna all'ombre giù da cogli e da tetti, al biancheggiare della recente luna. Orla squilla da segno della festa che viene, ed ha quel suon di resti che il cor si riconforta. I fanciulli, gridando sulla piazzuola in frotta, e qua e là saltando, fanno un lieto rumore. E intanto riede la sua parca mensa, fischiando il zappatore. E seco pensa al dì del suo riposo. Poi, quando intorno è spenta ogni altra face, e tutto l'altro tace, odi il martel picchiare, odi la sega delle gnaiole, che veglia nella chiusa bottega la lucerna, e s'affretta, e s'adopra, di fornir l'opra, anzi il chiarir dell'alba. Questo, di sette, è il più credito giorno, pien di speme e di gioia. Di man, tristezza e noia, del chiaro all'ore, ed al travaglio usato, ciascuno in suo pensier farà ritorno. Garsoncello scherzoso, cotesta età fiorita, è come un giorno d'allegrezza pieno. Giorno chiaro, sereno, che precorre alla festa di tua vita. Godi, fanciullo mio, stato suave, sta giollietta e cotesta. Altro a dirti non vuo, ma la tua festa, canco tardi, a venir, non ti sia grave. Giorno chiaro, non ti sia grave. Giorno chiaro, non ti sia grave.